In, destra 6, sinistra 5 vai, a rail, destra 3, in, sinistra 3, in, destra 4 piena, in, destra 6 piena, e a rail, sinistra 2, 50, destra 5 piena, apre 6, alla casa, destra 3 lunga, in, sinistra 3, in, destra 5 piena, in, sinistra 6, accendo sinistro, in, destra 5 vai, in, sinistra 6, in, destra 6, in, destra 6, e subito sinistra 4, a rail, destra 4 vai, in, sinistra 5 taglia, rail, sinistra 3, apre 6, in, destra 3 vai, in, sinistra 5 taglia, in, destra 6, 80, sinistra 5 taglia, in, destra 5 stai largo, diventa 2, in, sinistra 6, in, destra 6 lunga, sinistra 2 gira, in, destra 6, in, sinistra 6, al blu, destra 3, in, sinistra 5 taglia, in, destra 6, ancora, destra 6, sinistra 5 taglia, indosso, in, destra 6, in, sinistra 5 taglia, in, destra 2 gira, sotto di 10, 50, sinistra 6, a rail, chiude 5, diventa 3, in, destra 6, sinistra 5, destra 4, in, sinistra 4, 80, destra 6, e occhio alle frecce, destra 4 vai, destra 4 vai, 80, sinistra 5 taglia, in, destra 6, in, sinistra 5 su video, 30, a rail, ritarda, destra 3 vai, in, destra 6, al triangolo, sinistra 4 vai, in, destra 5, occhio, sinistra 3 taglia vai, 3 taglia vai, la sinistra, 50, sinistra 6, in, destra 6, in, sinistra 6, occhio subito, destra 2, in, ritarda, sinistra 3, in, destra 6, due tempi,